C'era una volta un bosco, un bosco dove vivevano tre volpi, tre volpi che erano a caccia di conigli, gustosi, deliziosi conigli. Per loro fortuna qualcuno aveva indicato la strada da seguire. Le volpi cercavano al di sopra degli alberi più alti. Nessun coniglio qua sopra, diceva Volpe Piccola. E cercavano sotto i campi di carote. Nessun coniglio qua sotto, diceva Volpe Piccola. E cercavano nell'orto delle zucche. Ci sono solo zucche in questo orto di zucche, diceva Volpe Piccola. Riusciremo mai a cacciare un coniglio? Si chiesero una sera le tre volpi. Forse dare la caccia alle ciambelle sarebbe più facile, disse Volpe Tonda. E io potrei cacciare le ghiande, disse Volpe Lunga. No, disse Volpe Piccola. Noi siamo volpi, dobbiamo catturare e divorare fino all'ultimo delizioso coniglio. Coniglio, in questo bosco maletico. All'improvviso un fruscio fra gli alberi. Sentito, disse Volpe Lunga. Forse era un coniglio, disse Volpe Tonda. Nessun coniglio qui, disse Volpe Piccola. Il bosco è pieno di misteri, disse Volpe Lunga. E appena la via fu libera, le volpi ripresero la caccia. E raggiunsero il fiume selvaggio. Forse dovremmo tornare indietro, disse Volpe Lunga. No, disse Volpe Piccola. I conigli sono sulla riva opposta. Dobbiamo solo attraversare, in un modo o nell'altro. Volpe Piccola trovò un ramo abbastanza stabile. Prenderò quei conigli, fosse l'ultima cosa che faccio. Vado va! Cosa avete da guardare voi due? Chiese Volpe Piccola, tutta inzuppata. Proprio nulla, ululò Volpe Tonda. Non abbiamo chiamato conigli per colpa di voi due zuccone, gridò Volpe Piccola. Ma sei tu lo zuccone? urlò Volpe Tonda. Basta litigare, disse Volpe Lunga. Guardate! Conigli! C'era una volta un bosco. Un bosco dove vivevano tre conigli. Tre conigli che erano a caccia di volpi. Stupide Volpi Affanate.